Cantù, 4 marzo 1998, nasce una stella, per noi la più luminosa, si chiama Enos, oggi ha 17 anni ed è un passo da raggiungere uno dei suoi sogni più grandi. E' iniziato tutto quando a 7 anni e mezzo entrò in una palestra, che sarebbe poi diventata la sua seconda casa. In questa palestra ora ci sta crescendo, ci sta sudando, sta dando tutto a se stessa e sta lavorando proprio come una guerriera. Sì, come fanno anche tante ginnaste. Ma lei per noi è speciale, Enos è forte, non ha mai mollato, Enos è andata avanti e sta continuando a farlo dopo tantissima sfortuna e tantissimi sacrifici. Questa sua tenacia l'ha portata oggi ad essere una ginnaste della nazionale italiana che partirà per i mondiali di Glasgow. Fin da piccolina è stata una bimba riservata, ma con una grandissima voglia di fare. E anche dopo aver vinto nel 2012 a Bruxelles in Europeo Juniors è sempre rimasta la stessa persona. E' una ragazza umile, gentile e determinata, che giorno dopo giorno si sta scrivendo il suo futuro. Sappiamo quanto impegno mette in tutto ciò che fa e le staremo sempre accanto, nel bene e nel male. E' il nostro punto di riferimento, l'esempio che seguiamo è la nostra forza. E' il nostro orgoglio più grande e non le stiamo mai grate abbastanza per tutte le emozioni che ci regala. Lei ce la farà, ha una forza immensa, riuscirà a realizzare il suo sogno e noi le staremo vicini in ogni momento, sempre. Forza amore! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Come vedi tutti i tuoi sacrifici sono stati ripagati, io sono veramente orgogliosa di te. Ti voglio tanto bene e in bocca al lupo! Un grosso in bocca al lupo e i miei complimenti per esserti guadagnata un posto di squadra per i mondiali di Glasgow. Ti tiperemo tutte da casa e mi raccomando fai vedere quello che sai fare. Un grande in bocca al lupo e un bacio! Ciao Enos, un grande grande in bocca al lupo, sono una ragazza fortissima e devo continuare così. Un bacio netto! L'eccellenza non sarà solo un atto, ma più che mai un'abitudine in bocca al lupo, ti voglio tanto bene! Ciao Enos, in bocca al lupo e i tuoi primi mondiali! Sono sicura che andranno benissimo, non mollare mai, ti voglio bene, spero di vederti presto, un bacio! E' arrivato il momento di mostrare al mondo quanto vali, ne hai passate tante, hai superato tutti gli ostacoli che ti sei trovata davanti, con la tua forza immensa sei tornata alla campionessa che tutti conoscono. In mece c'era tutta, sono sicura che ce la farai, sarai bravissima, ti voglio tanto bene tesoro! Nonostante tutto ti sei sempre rialzata più forte di prima e ora è arrivato il momento di dimostrare al mondo quanto vali, io credo in te, gamba tesoro! Ti sei e cosa sai fare? Sei sarai per sempre la migliore, un bacio, gamba! Ti sei e cosa sai!